T'ho fregato Toccio Ma che è successo? Ah? Che è successo? Perché lo vuoi sapere? Per la destra fascia, certo lo vuoi sapere Ah per la destra lo vuoi sapere? Sì Tu conosci mio fratello Filippo? Sì Sei che è impiegato al Tipicassi? Sì L'altro giorno è venuto mio fratello, mi ha chiamato Toccio Allora io ho aperto la finestra Ah ho capito, ti sei affacciato Siccome la testa è più pesante del corpo Ti sei rotto la testa, così? No Lo vuoi sapere? Come allora? Certo lo voglio sapere Tu conosci mio fratello Filippo? Io conosco tuo fratello Filippo Sai che è impiegato al Tipicassi? L'altro giorno è venuto mio fratello Mi ha chiamato Toccio Allora io ho aperto la finestra Sì Ho rinchiuso la finestra Sono sceso giù per l'estate Ok, sei scivolato e ti sceglie la finestra Eh? Così? No Lo vuoi sapere? Ma certo lo voglio sapere, come? Tu conosci mio fratello Filippo? Sai che è impiegato al Tipicassi? L'altro giorno è venuto mio fratello Mi ha chiamato Toccio Allora io ho aperto la finestra Ho rinchiuso la finestra Sono sceso giù per le scale Sono uscito fuori E passava una macchina E ti ha messo sotto E ti sei rotto la testa È così? No Lo vuoi sapere? Ma certo lo voglio Dimmelo Tu conosci mio fratello Filippo? Sai che è impiegato al Tipicassi? L'altro giorno è venuto mio fratello Mi ha chiamato Allora io ho aperto la finestra Ho rinchiuso la finestra Sono sceso giù per le scale Sono uscito fuori E è venuto mio fratello E mi ha regalato questo cappello E siccome mi stavo l'angolo Ho messo una fascia 40 anni fa Abbiamo iniziato così Tutto questo mese Biglietto d'oro a Grazie a tutti